Terza edizione del Memorial Giampaolo Roni, ultima prova della Challenge Lucca Versilia riservata alla categoria allievi. Gentili telespettatori, le immagini vi arrivano dal piano di Coreglia, località dalla quale prenderà tra poco il via questa prova organizzata dalla ASD Giovo Team Coreglia in collaborazione con l'Unione Ciclistica Lucchese. Vediamo il presidente della Federciclismo di Lucca, Battaglia, che ovviamente presiede alla Challenge Lucca Versilia. Questa prova si avvale anche del patrocinio del comune di Coreglia Antelminelli. Intanto siamo alla misurazione dei rapporti per gli atleti sorteggiati e alla firma del foglio di partenza. Sarà una bella battaglia tra i tre atleti che stanno guidando la classifica. Qui vediamo il leader Clidi Iacu, mentre i più immediati inseguitori nella classifica della Challenge sono Alex Bastiani e Bevilacqua, che vediamo adesso inquadrato con la maglia della Grube ed il dorsale 59 di gara. Un bel lotto di partenti abbiamo ricordato già per quanto riguarda la Challenge. Dicevamo un lotto di partenti importante con al via un centinaio, 110 per l'esattezza di atleti. Intanto con le immagini siamo ormai in vista della partenza che sarà data tra non molto, partenza che sarà subito ufficiale, quindi si parte subito a tutta per questa prova che prevede 7 giri praticamente pianeggianti con qualche lieve ondulazione, poi il finale in salita. Lì sarà salita vera verso l'abitato di Coreglia Antelminelli. Dicevamo gli iscritti: ad aprire le iscrizioni la Monte Carlo Ciclismo, poi la Forte e Veloci, il Team Vettorini, la Romagnano Guerciotti, la Toscogas Chiesa Nuova Uzzanese, il Team Isonzo, l'Unione Ciclistica Alassio, il Velo Club Seano One, la Ciclistica Cecina, il Gruppo Sportivo Pozzarello. Ricordiamo l'appuntamento domenica prossima con una giornata interamente dedicata al ciclismo giovanile con le categorie esordienti ed allievi, proprio con l'organizzazione del Gruppo Sportivo Pozzarello. Poi la Coltano Grube, la Mac Team Biking, la Mamma e Papà Fanini di Livorno, la Monte Pisano, la Fosco Bessi di Calenzano, l'Unione Ciclistica Casano, la Catanzaro nel Cuore, la Regolo Cinquale Pontremolese, la Ciclistica Mobilieri di Ponzacco. Intanto Gioia Bertolaccini, che assieme a Bianchi svolge il ruolo di direzione di corsa, Rosignano Colognole, All Sport, la Unione Sportiva Aluni, la Velo Club Bottagna, la Pozzese e la Cambria Pozzarello. Queste sono le formazioni alla via. Dopo 11 km di gara c'è un terzetto al comando. Si tratta dei dorsali 9 Giacomo Mason della Forti e Veloci insieme al suo compagno di squadra Samuele Rivi. Con loro è presente il dorsale di gara numero 30, vale a dire Simone Quagliaral del Team Isonzo. Questi sono i tre uomini al comando e il loro vantaggio nei confronti del gruppo è di circa una cinquantina di secondi. Cambi regolari, sono due atleti della stessa formazione che sono lì davanti, quindi ovviamente l'accordo non manca. Dietro nel frattempo però il gruppo non sta inseguendo con molta convinzione. Queste sono le informazioni che ci giungono dal servizio radioinformazione in corsa, curato quest'oggi da Fabrizio Falconcini e Massimo Capocchi. Infatti, come state vedendo anche da queste immagini, il plotone non sembra avere per il momento una buona spinta nell'inseguimento degli uomini al comando, tutt'altro, praticamente si pedala a malapena tra gli uomini sulla testa del gruppo. Per il momento quindi si lascia spazio al terzetto al comando. Abbiamo percorso i primi chilometri di gara, quindi praticamente ancora tanta strada da fare per quanto riguarda gli uomini al comando. Intanto Marco Murgano nelle prime posizioni, l'atleta dell'Unione Ciclistica Casano, che prova a dare un minimo di energia a questo inseguimento che per il momento non sembra dare ottimi frutti. Tutt'altro invece davanti, dove si continua a pedalare molto forte. Vedete qui inquadrato ancora una volta con il dorsale numero 11 Samuele Rivi, insieme a lui il suo compagno di squadra Giacomo Mason
e Simone Guarcagnal della Team Isonzo, questi 3 uomini al comando quando abbiamo percorso 15 km di gara. Ancora il terzetto al comando seguito da Fabrizio Falconcini. Nel frattempo dietro si è mosso un atleta adesso in solitario e accusa un ritardo di 30 secondi. Si tratta del dorsale di gara numero 79, vale a dire Alessandro Giunta della Montepisano. Per lui 30 secondi di ritardo dalla testa della corsa, il gruppo è lì poco distante, ad appena 50 secondi dagli uomini al comando. Anche se, come vedete, ancora una volta nel gruppo non sembra esserci l'energia, o perlomeno in questa prima fase di corsa la voglia di chiudere subito sulla fuga. Ancora 50-55 secondi il distacco del plotone, che per il momento si limita a non far decollare più di tanto la fuga, ma non sembra avere l'intenzione di chiudere immediatamente sul terzetto al comando, che continua invece di tutto accordo a fare l'andatura in questo tratto. Intanto anche la bellezza paesaggistica che la Garfagnana con la Valle del Serchio riesce ad offrire. Questi sono i 3 uomini al comando che transitano di fronte alla nostra telecamera. Faremo una panoramica chiara adesso per vedere il distacco, che adesso è segnalato nell'ordine dei 30 secondi dopo che abbiamo percorso circa 27 km di gara. In totale i chilometri sono poco meno di 80, quindi se n'è andato praticamente un terzo di questa manifestazione. Adesso il gruppo sembra aver trovato una spinta maggiore, si allunga in fila indiana la prima parte del plotone, questo a testimonianza che adesso l'andatura è aumentata notevolmente. Vedete il gruppo transitare a forte velocità in questo tratto. Anche un bello scorcio con il passaggio del gruppo nella natura che caratterizza questa splendida zona della provincia di Lucca. Ci troviamo tra i comuni di Coreglia Antelminelli e di Barca. Intanto sono rimasti in 2 al comando. È rimasto il dorsale numero 11 Samuele Rivi, insieme a lui il numero 30 Simone Guarcagnal, che adesso sono in 2 quindi al comando. Cambi regolari in testa, si spinge a tutta. Certo è che in 2 è sicuramente più difficile tentare di ricucire, di mantenere, scusate, il vantaggio nei confronti del gruppo, che nel frattempo sembra aver finalmente trovato l'accordo. Noi seguiamo la coppia al comando che sta guidando questa terza edizione del Memorial Giampaolo Roni, ultima prova della Challenge Lucca Versiglia, categoria allievi, con partenza dalla Pian di Coreglia ed arrivo invece nel centro abitato della splendida località di Coreglia Antelminelli. Io ne approfitto per ricordarvi alcuni degli sponsor a fianco dell'organizzazione: l'edicola Donati Valeria, l'impresa edile Luciano Bruni e Italo, il Bar Roma, la SEAD Elaborazioni Dati Contabili, la macelleria Colli Moreno, Sole Estetica Montanelli, Dammario, Tassoni, Bar Tabaccheria Pranzi Veloci Ricevitoria, il Centauro a Pian di Coreglia, l'Alibi Abbigliamento, la Gioia del Gelato, Genova Noleggio Autogrill e Piattaforme Aeree, ed ancora De Paris Eros, piante di produzione propria, grafiche 8 quadro, Brennero Costruzioni SRL, Dini Marmi dal 1888 e tanti altri gli sponsor che sono a fianco dell'organizzazione. Intanto è cambiata la situazione, come avete visto dalle immagini. Il gruppo, che si era portato molto vicino agli uomini al comando, adesso sono diventati in 4. Infatti al dorsale numero 11 e al dorsale numero 30, che erano in fuga anche in precedenza, vale a dire Samuele Rivi e Simone Guarcagnal, con loro adesso però già stati raggiunti si erano portati anche Andrea Pasquinelli con il numero 1 e Gabriele Sacchelli con il 129. Niente da fare comunque anche per loro, il gruppo è tornato compatto e adesso, quando siamo al chilometro 45 di gara, il plotone viaggia compatto, allungatissimo. L'andatura è molto elevata in questo frangente, il passaggio sul fiume Serchio con la testa della corsa. Il plotone
non lascia molto spazio adesso a nuovi tentativi di fuga. Infatti il gruppo sta viaggiando velocissimo in questo frangente, ma praticamente si mantiene compatto, niente da segnalare nonostante gli atleti adesso stiano rallentando, quindi si cerca conforto nei propri compagni di squadra. Per il momento però il gruppo, dopo essere tornato compatto, sta mantenendo questa caratteristica da almeno 7-8 km. Non ci sono stati altri allunghi importanti, il plotone sta viaggiando compatto ad andatura molto sostenuta, lo state vedendo proprio da queste immagini, andatura velocissima. In testa al gruppo si viaggia in lunga fila indiana. Adesso c'è un tentativo di allungo, un atleta della Fosco-Bessi, ma il gruppo è lì vicinissimo in questo tratto che è quello che segue il passaggio dal contagiri posto nel pian di Coreglia. Spettacolare immagine con il gruppo che sfila di fronte alla nostra telecamera in condizione di gruppo compatto ma molto allungato. E ci avviamo quindi a seguire le fasi conclusive della prova. Intanto salutiamo Massimo Capocchi, abbiamo già ricordato l'altro componente del servizio radioinformazione in corsa, Fabrizio Falconcini, mentre la direzione di corsa è a cura di Gioia Bertolaccini assieme a Ernesto Bianchi. Questa quindi la composizione anche dei servizi di coloro che hanno garantito la perfetta organizzazione. Ovviamente un ringraziamento anche alle staffette capannolesi che hanno garantito la sicurezza in corsa, le staffette della scorta tecnica. Intanto con le immagini siamo passati con una situazione che è cambiata, infatti adesso al comando c'è un gruppetto che prova ad evadere, sono in 4, abbiamo percorso 55 km di corsa. Al comando troviamo con il dorsale numero 2 Jacopo Pieroni della Montecarlo Ciclismo, insieme a lui il compagno di squadra Manuele Bianchi con il dorsale numero 7, e poi presente, intanto siamo all'inizio dell'ultimo giro pianeggiante, il dorsale 30, sempre molto attivo, Simone Guargnalla, con loro il dorsale numero 80. Si tratta di Michele Maglio della Montepisano. Dietro capiscono forse anche la pericolosità dell'azione. Vediamo le maglie del Velo Club Seano One, quelle della Grube Costruzioni nelle prime posizioni. Si cerca di tenere alta l'andatura, si capisce a questo punto che l'azione diventa interessante, anche perché gli uomini al comando hanno adesso un vantaggio di 50 secondi nei confronti del gruppo. Quindi si inizia una sorta di organizzazione adesso in testa al gruppo. Vediamo anche le maglie dell'Unione Ciclistica Casano nelle prime posizioni. Siamo nel corso dell'ultimo giro pianeggiante, quindi al prossimo passaggio dal piano di Coreglia gli atleti svolteranno a sinistra ed inizieranno la salita finale verso il traguardo di Coreglia Antelminelli, una salita che misura in totale 7 km, pendenze costanti intorno al 4-5% per quanto riguarda la strada che porterà gli atleti verso il traguardo di questa bella manifestazione organizzata dal Giovo Team Coreglia in collaborazione con l'Unione Ciclistica Lucchese. Ultima prova della Challenge Lucca Versiglia, e prova che quest'oggi ha visto al via circa 110 atleti in rappresentanza delle migliori formazioni del centro Italia. Una bella riuscita per quanto riguarda questa manifestazione. Adesso abbiamo questo quartetto al comando. Ricordiamo ancora una volta chi sono gli uomini che stanno guidando la corsa, mentre dietro, come vedete, adesso l'Unione Ciclistica Casano sta organizzando in maniera più corposa l'inseguimento. Dicevamo, gli uomini al comando sono il dorsale numero 2 Pieroni, il 7 Bianchi, il dorsale numero 30 Guargnal ed il dorsale numero 80 si tratta
di Maglio della Monte Pisano. Questi gli uomini al comando, ma dietro l'Unione Ciclistica Casano fa sul serio e vuole ricucire subito lo strappo, perché manca davvero poco al termine, quindi non si può lasciare molto spazio alla fuga. Dicevamo terza edizione del Memorial Giampaolo Roni, gara riservata alla categoria allievi, e stiamo per entrare nello spettacolare finale con la salita verso Coreglia Antelminelli e lo spettacolare paesaggio che si aprirà ai corridori nel salire verso questa località. È il momento di dare fondo alle energie, quindi anche gli ultimi zuccheri che sono disponibili con i ragazzi. Siamo ormai a circa 2 km dall'inizio della salita. Perde leggermente contatto il dorsale di gara numero 2 Pieroni, rimangono quindi in 3 al comando. Si tratta di Maglio, Bianchi e Quargnalla, questi i 3 uomini alla comando. Sembra comunque Pieroni in grado di ricucire lo strappo, ma siamo ormai a poche decine di metri dall'inizio della salita, quindi è un segnale non certo buono quello che sta lanciando il corridore della Monte Carlo Pieroni, che non sembra avere le gambe per tenere il passo dei propri compagni di fuga. Nel frattempo il gruppo dietro è ad appena 30 secondi, ci segnala Fabrizio Falconcini del servizio di radioinformazione in corsa. Eccoci qua, 7 km alla conclusione, inizia la salita verso Coreglia, l'affronta in prima posizione Michele Maglio della Monte Pisano, adesso viene rilevato da Bianchi. Questo è il quartetto degli uomini alla comando ed iniziano i primi tornanti verso Coreglia Antelminelli. Noi seguiremo con la nostra sintesi passo passo la salita verso il traguardo, cercando di non perdere nessuna azione, perché davvero sarà un bello spettacolo. Intanto perde definitivamente contatto Pieroni. Dicevo, sarà un bello spettacolo vedere la lotta davanti, ma anche il tentativo di rientro del gruppo, dove sono presenti tutti gli uomini più attesi, e soprattutto anche la lotta per quanto riguarda la classifica della Challenge Luca Versiglia. Dietro sono ancora gli uomini dell'Unione Ciclistica Casano. Vedete, sono rimasti in 3 adesso nelle prime posizioni del gruppo, quindi si va esaurendo anche il lavoro dei ragazzi della formazione ligure. Ultime fasi di lavoro per il dorsale 93, che intanto raggiunge Pieroni, quindi a fare l'andatura adesso è Nastasi Daniel, mentre Murgano è in seconda posizione. Quindi 3 uomini sono rimasti al comando, poco più indietro il gruppo, che adesso sembra veramente lanciato verso il raggiungimento, il ricongiungimento della testa della corsa. Viene raggiunto anche l'altro atleta della Monte Carlo che faceva parte della testa della corsa, quindi praticamente sono rimasti in 2 al comando, ma il loro vantaggio nei confronti del gruppo è minimo, e potremo assistere, anzi assisteremo verosimilmente presto ad un ricongiungimento. Adesso si porta in testa il dorsale 121. Si tratta di Jacopo Perone, che allunga leggermente nei confronti del gruppo, 5 km al termine. Intanto ci è sembrato di vedere il cartello, 5 km alla conclusione, quindi per Perone, che sta per riportarsi sui 2 uomini al comando, che vi ricordo sono rimasti Michele Maglio con il dorsale numero 80 e Simone Quargnanda del team Isonzo. Si forma quindi il terzetto con il rientro di Perone, ma il gruppo è lì vicinissimo, praticamente a poche decine di metri. Tra non molto verosimilmente assisteremo ad una situazione di gruppo compatto. Perde contatto intanto Maglio, dietro intanto scatti e controscatti, praticamente la situazione è nuovamente di gruppo compatto, ci sembra dalle immagini. Adesso Luca Borgianni della Toscogas di Chiesa Nuova Ozzanese con Murgano in seconda posizione e via via tutti gli altri. Vediamo Simone Bagnoli in quarta. Queste le posizioni sulla testa della corsa, in quanto il gruppo ormai è tornato compatto a meno di 5 km dalla conclusione. Inizia la battaglia definitiva per il successo in questa manifestazione, tratto in salita questo con pendenze intorno al 5%. Adesso c'è una fase di studio dopo che
È stata ripresa la fuga, adesso Murgano si porta in prima posizione con Bagnoli. Gruppo ancora forte di una quindicina di unità, gruppo ancora particolarmente numeroso. Simone Bagnoli si porta in testa adesso a fare l'andatura, verosimilmente per Mattia Bevilacqua, che è terzo nella classifica generale della Challenge Lucca Versiglia. Bagnoli quindi sta lavorando in appoggio al compagno di squadra. Continua il lavoro di Bagnoli, intanto vedete anche la maglia di leader della Challenge Lucca Versiglia di Clidi Iacu in terza posizione, avanza quindi il leader della Challenge. Noi continuiamo a salire con il drappello degli uomini al comando, che nel frattempo si è ridotto di unità. Vedete anche le maglie della Fosco Bessi particolarmente numerose, poi vedete Alex Bastiani, Mattia Bevilacqua, e via via lasciamo scorrere tutti gli atleti che compongono il grosso del gruppo. Presente anche gli atleti del gruppo sportivo Pozzarello, poco più di 10 le unità che compongono la testa della corsa, con qualche atleta che però sta faticando. Qui vedete inquadrato con il dorsale 47 Daniele La Saponara del Velo Club Seano, che sta per il momento occupando l'ultima posizione del gruppo, mentre perde contatto con il numero 16 Matteo Panara della Romagnano Guerciotti. Quindi si va assottigliando il gruppo degli uomini al comando. Prova ad entrare un altro atleta adesso, si cerca di salire anche con il proprio passo, salita lunga, misura 7 km questa. Si allunga il drappello, non sembra però il dorsale 29 d'eredità in grado di chiudere sulla testa della corsa, quindi noi risaliamo con la nostra moto. In testa intanto è ancora Simone Bagnoli a fare l'andatura, lo vediamo da questa immagine, è chiara la posizione della Coltano Grube in supporto a Mattia Bevilacqua, mentre un po' in difficoltà la Saponara, che perde qualche metro. Adesso guarda spesso il fondo stradale, sicuramente è un segnale di non una perfetta condizione. Intanto continua a fare l'andatura Bagnoli alla sua ruota, abbiamo visto con il dorsale 104, si tratta di Giovanni Mauro, Catanzaro nel cuore. Continua però il ritmo di Bagnoli, forte ma non troppo, in quanto dietro vedete non si fa molta fatica tra coloro che sono ovviamente i corridori più attesi. Vediamo Murgano, abbiamo visto Bastiani in terza posizione, anche Mauro non sembra stia faticando molto. Questo è un ritmo che in molti vogliono tenere. La Coltano Grube, se vuole fare la selezione, deve fare un ritmo ben più alto. Tra l'altro questo è un ritmo che permette anche ad alcuni atleti di scattare, e infatti vediamo adesso a 3 km dal terminal lungo di Murgano, con il dorsale numero 102 Marco Murgano della Casano, che approfitta di questo ritmo che, come dicevamo, ritmo di Bagnoli non fortissimo, che permette praticamente a tanti di stare a ruota e non fare neanche fatica, ovviamente tra coloro che poi ambiscono al successo finale. Ed allora Murgano capisce che deve dare una spinta e guadagna subito un bel vantaggio nei confronti del gruppo, una cinquantina di metri guadagnati proprio sullo scatto per il corridore ligure dell'Unione Ciclistica Casano, corridore dal fisico minuto, scalatore di razza. Marco Murgano si alza sui pedali, rilancia continuamente l'andatura, sta pedalando molto bene. Siamo a 2 km e mezzo dalla conclusione e vedremo dietro chi saranno coloro che guideranno l'inseguimento. È ancora Simone Bagnoli, ma dicevamo un ritmo sicuramente non incisivo, sono ancora in tanti nel gruppo che insegue Murgano. Questa condotta tattica della Grube non si capisce se in funzione classifica della Challenge o se forse Bevilacqua non ha le forze, perché davvero questa posizione di Bagnoli in testa adesso non la capiamo. Non stiamo certo a nascondere che Bevilacqua stesso potrebbe provare, dovrebbe provare ad attaccare Clidi Iacu se vuole vincere la classifica della Challenge, invece si mantiene sulla ruota come se fosse lui a dover aspettare gli attacchi degli altri. Noi intanto siamo sulla coda del gruppetto, ma ci riportiamo subito in testa, dove Marco Murgano sta spingendo ancora molto bene, ormai in vista del cartello che segnala l'inizio dell'ultimo chilometro. La sua pedalata è ancora buona,
nonostante ovviamente la fatica inizi a farsi sentire. Adesso inizia un po' a lavorare anche di spalle il corridore ligure della Unione Ciclistica Casano, continua comunque a spingere molto bene. Ricordiamo che la strada sale fin sul traguardo e quindi c'è anche la necessità di spingere a tutta fino agli ultimi metri. Marco Morgano intanto in questo primo piano che ci fa percepire anche la fatica che si fa in questi momenti, ma per vincere si deve fare fatica, si deve spingere a tutta per cogliere il risultato pieno. Adesso si volta nuovamente per controllare la situazione, ma il suo vantaggio nei confronti del gruppo è nell'ordine dei 25 secondi, ci segnala Massimo Capocchi di Radio Informazione in Corsa. Questo è davvero un segnale importante per Morgano, che a questo punto inizia veramente ad assaporare la gioia del successo in questa gara giunta alla terza edizione, il Memorial Giampaolo Roni, ultima prova della Challenge Lucca Versiglia nello spettacolare scenario di Coreglia Antelminelli. Morgano sta spingendo ancora molto forte e ormai in vista del cartello che segnala l'inizio dell'ultimo chilometro. Eccolo qua, gli ultimi 1000 metri di corsa iniziano in questo istante con Marco Morgano che continua a voltarsi, ma ha ben poco da preoccuparsi per quanto riguarda gli inseguitori che ormai sono fuori dai giochi, ha tutto il tempo per andare a gustare la gioia del successo. Bravissimo davvero Marco Morgano, atleta dell'Unione Ciclistica Casano. Adesso trova anche le energie per rilanciare un po' l'andatura, si mantiene comunque seduto il corridore caratterizzato dal dorsale 102. Noi tra non molto ci sposteremo sul traguardo, ormai possiamo dirlo è irraggiungibile per tutti gli altri Marco Morgano, e quindi non ci resta che fargli gli applausi già adesso, perché se li merita davvero. Ha avuto il coraggio di osare dove gli altri invece hanno avuto paura e forse sono stati un po' troppo attendisti, ma le gare di allievi sono belle anche per questo, sono belle perché si riesce a vedere la fantasia di questi ragazzi, ed allora prepariamoci ad applaudire il degno vincitore di questo Memorial Giampaolo Roni, giunto alla terza edizione. 74 km 800 metri in totale, la media finale sarà di 37,400. Vediamo arrivare Ernesto Bianchi, direttore di corsa quest'oggi, insieme a Gioia Bertolaccini, e noi siamo a questo punto tutti in piedi ad applaudire Marco Morgano, il vincitore di questa manifestazione dell'Unione Ciclistica Casano. Si inchina di fronte al pubblico. Secondo posto per Alex Bastiani, terzo invece è Clidi Iacu, che va quindi a vincere la classifica finale della Challenge Lucca Versiglia. Quarto Manuel Allori, quinto Giovanni Mauro, sesto Daniele Lucherini, settimo Mattia Bevilacqua, ottavo Ruvolo, nono Ferri e decimo Baldasseroni. Questo l'epilogo quindi del terzo Memorial Giampaolo Roni, con il successo davvero bello di Marco Morgano, che ha colto questa bella vittoria sul traguardo di Coreglia Antelminelli. Intanto altri atleti che stanno transitando sul traguardo, i complimenti di Battaglia, presidente del comitato provinciale di Lucca della Federciclismo, al vincitore, che ha davvero colto un bel successo quest'oggi e merita i complimenti di Battaglia, merita i complimenti del pubblico presente, merita i complimenti dei suoi compagni di squadra che glieli fanno proprio adesso, e merita sicuramente anche i nostri complimenti, complimenti che vanno anche agli organizzatori e al comune di Coreglia Antelminelli per questa bella manifestazione. Marco Morgano, un attacco a 3 km dall'arrivo, sembrava una sortita per cercare di fare un po' di selezione, invece non ha risposto nessuno e alla fine hai colto la vittoria. Una bella vittoria in un arrivo impegnativo come quello di oggi. Sì, innanzitutto vorrei ringraziare tutta la squadra che ha lavorato benissimo, e in salita stavo bene e volevo provarci lì a meno 3 perché sapevo che lì era un buon punto per attaccare e è andata bene. Abbiamo visto la squadra lavorare molto quando praticamente a circa 5 km dalla salita sembrava che la fuga potesse arrivare a guadagnare anche un minuto di vantaggio. Lì avete capito che dovevate prendere in mano la situazione? Sì, all'ultimo giro ci siamo resi conto che la fuga aveva un po' troppo e tutti i miei compagni stavano abbastanza bene, ci credevamo tutti e hanno fatto un ottimo lavoro, come ho detto prima. Adesso il mese di settembre è il mese delle grandi classiche, Coppa Diddi, Coppa d'Oro, Eco di Bergamo, penserai a far bene?
Sì, la Coppa Didi penso che non ci sarò, ma la Coppa d'Oro all'Eco di Bergamo sicuramente è uno dei miei primi obiettivi e speriamo che vada bene anche lì. Alex Bastiani, oggi un secondo posto, Morgano è proprio messo in castagna quest'oggi. Quando è partito non ce l'avete fatta ad andargli subito dietro oppure non volevi andargli dietro? È sembrato proprio un'organizzazione tattica del gruppo un po' carente nel finale. Sì, io ero alla sua ruota, però è partita a 3 km. Io non gli volevo andare dietro perché poi se sarebbero venuti tutti dietro non mandava di chiudere me. Così lui ha guadagnato tanto, poi non siamo più riusciti a riprenderlo perché è andato molto forte e noi dietro non tirava più nessuno, così è arrivato all'arrivo. Ci sono ancora importanti appuntamenti in questa stagione? Sì, ora già la prossima domenica ci proveremo a vincere ancora perché ora è da un po' che siamo sempre qua davanti. Poi c'è la Dino Didi che vogliamo fare bene tutti e tre, la stiamo preparando e poi nel finale di stagione ci saranno altre gare importanti come anche l'Eco di Bergamo e vogliamo essere pronti per quelle gare. Clidi Jaco, oggi terzo, però la Challenge alla fine sei riuscito a portarla a casa, una maglia gialla che hai cercato sin dall'inizio della stagione, adesso puoi dirla tua per il 2014. Sì dai, sono contento. Questa maglia è da 3 anni che la portiamo a casa noi del Romagnano e volevo portarla a casa anche quest'anno, ci siamo riusciti e sono veramente contento. Oggi siamo arrivati terzi, secondo il mio compagno, Morgano è partito a 3 km, però non ci abbiamo fatto a recuperarlo e niente, ha vinto lui e gli faccio i complimenti. Valerio Amadei, sindaco di Coregli Antelminelli, una gran finale quest'oggi, la partenza dal piano e poi la conclusione in salita. Alla fine sono emersi i ragazzi migliori nel tratto in salita che sicuramente ha tutte le caratteristiche per far emergere ragazzi più forti. Assolutamente una bellissima gara, devo dire, io mi sto accostando sempre più al mondo del ciclismo, questo è il terzo Memorial Giampaolo Rone, abbiamo iniziato il primo anno con i ragazzi dell'esordienti, per 2 anni alla categoria allievi, bellissima giornata, bellissima gara per le strade del circuito della Maglia Valle ma anche sulla strada per Coregli Antelminelli per il capoluogo, mi fa piacere che ci siano stati tanti partecipanti e tante persone che possono avere goduto di questa bella giornata finalmente estiva. Un territorio il vostro di tante eccellenze paesaggistiche, culturali, artistiche, un territorio sicuramente da visitare. Assolutamente sì, io credo che anche attraverso lo sport possa essere conosciuto il nostro territorio. Coregli Antelminelli, sono orgoglioso di dirlo, è uno dei borghi più belli d'Italia, quindi mi fa piacere che anche attraverso queste manifestazioni sportive come quella di oggi, questa odierna, possa essere conosciuto il nostro bel borgo. Ernesto Bianchi, conclusa questa terza edizione, devo dire che è una soddisfazione per chi organizza come voi avere un comune come quello di Coregli Antelminelli che vi supporta appieno, un paesaggio bellissimo, delle strade che favoriscono lo sport del ciclismo, insomma un bel impegno ma alla fine anche un gran risultato. Ma io vorrei fare un passo indietro perché bisogna una cosa, questa corsa l'avevo fatta per 20 anni, era la cantina d'Alfredo. Alfredo aveva detto di smettere, io 3 anni fa ho trovato una grande persona, il sindaco Valerio Amadei, che mi ha sopportato a continuare e che cosa che è diventata primo, secondo e terzo trofeo Giampaolo Roni. Io ci ho messo del mio meglio, ma ho qui accanto una persona che non rimetterò mai, perché sennò questa corsa era finita. Ce ne vorrebbe di più di persone come il sindaco nel mondo del ciclismo, queste persone fanno bene al mondo del ciclismo. Ce ne vorrebbe di più e purtroppo ce n'è sempre meno, ma comunque qualcuno si trova sempre e io spero, fino a che avrò le forze per fare insieme a lui, di continuare a fare quarto, quinto e poi le vie del Signore sono finite. When everybody's still at my dawn of a new day, dawn of a new day.